Simone Iaquinta ed Edoardo Bacci si dividono la posta al Mugello, teatro del terzo round della Formula Azzurra, in un eccitante tourbillon di emozioni. In gara 1, il 18enne cosentino di Castrovillari, alfiere della Race Line, vince con pieno merito aggiudicandosi anche il best lap nelle ultimissime battute di gara, in una corsa tambureggiante che lo vedeva scattare dalla quarta piazzola della griglia di partenza. Iaquinta è stato scaltro e sveglio allo start, approfittando con prontezza della bagarre tra il poleman Falci e Taloni, finiti poi sull'erba durante il duello per il comando al primo giro. A quel punto il calabrese ha difeso con decisione la testa della corsa, anche quando in due occasioni la Safety Car ha livellato le posizioni. Secondo sul podio, il ventenne siracusano Eugenio Palmeri, altro alfiere Race Line, in auge come il vincitore. Il siciliano è stato protagonista di una vincente rimonta, dall'ottava posizione di partenza, dovuta ad un errore durante le qualifiche concluse sulla sabbia. Palmeri ha poi risalito la corrente con determinazione e prontezza, nell'approfittare delle indecisioni altrui. Altro siciliano sul podio è il 17enne agrigentino della MAC Competition, Marco Moscato, che, scattato bene dalla terza fila, si è portato subito alle spalle di Iaquinta, lottando per il podio, che arriva però in extremis al penultimo giro, quando Bacci, in quel momento terzo, esce sull'erba nell'insidioso tratto tra Poggio Secco e Materassi. In gara 2 la vittoria parla fiorentino grazie alla vittoria dell'idolo locale Edoardo Bacci, portacolori MAC Competition, il quale riesce ad imporsi fra le mura amiche dopo una corsa densa di bagarre mozzafiato in cui è cambiata per ben 6 volte la leadership. Sul podio sono saliti anche il 19enne riminese della MG Motorsport Alessandro Silvestri e il suo teammate Alberto Cerqui, che rimane così in testa alla vincente serie tricolore 10XI.